Jackie mi dispiace non ti voglio vedere stasera Tony mi sono scordato di chiamarti mi dispiace veramente sì sì lo so certo ma non puoi più trattarmi così lo capisci ma non lo farò più non voglio essere sempre la seconda scelta io non lo sei lo sono e come tu lo sai benissimo guarda ti prometto che non succederà mai più Jackie sì invece se io te lo permetterò lo sai quante volte mi hai fatto così io ti amo talmente tanto Tony ma tu non te ne rendi conto e continui a trattarmi così ma cosa posso dirti niente non devi dire niente sarò amica tua ma niente più di questo grazie